analizzeremo Ma che cazzo analizziamo? Cosa c'è da analizzare? Ma che cazzo? Allora perché voglio capire che cazzo hanno fatto Uno ha fatto un 3x e ha buttato una paella per te La volete smettere di rompere i coglioni? E ho sentito quattro porco dio Due madonne La volete smettere di rompere di rompere di rompere di rompere di rompere di rompere